Gara tra i ragazzi dei Rasta Power e gli All Blacks, 6-0 il parziale a favore dei ragazzi in maglia nera. Gli All Blacks stanno davvero dominando quest'oggi contro i ragazzi in maglia verde. Nel frattempo, nelle file dei Rasta Power c'è stato anche un cambio con Punzo che è andato in porta al posto di Paoli. Lo vedete lì a bordo campo, davvero distrutto, non ce la fa più. Abbandona quindi il terreno di gioco, Punzo, il lungo lancio, la palla che viene messa giù con qualche difficoltà. Allora dall'altra parte Accarino in qualche modo riesce a tenere il pallone, poi Pulcrano lo ferma, laterale. Accarino tese forte al centro, la palla che viene comunque allontanata, anzi no, ancora Accarino insiste, la mette dentro, Punzo vola con i guantoni a deviare in calcio d'angolo. Sale anche Muio in avanti per gli All Blacks. Calcio d'angolo, palla battuta corta, è uno schema. Se arriva al tiro è la rete ancora per gli All Blacks in diretta. Rasta Power avviliti. Prova Capitan Pulcrano, almeno a siglare il gol della bandiera. Parta che resta lì, Moracci, vola Pezzullo, deviare in calcio d'angolo. Si guadagna la pagnotta. Estremo difensore degli All Blacks, facendosi trovare pronto anche in questa circostanza. Il sole c'è un po' avverso, no? Posarci. Pulcrano, palla messa in mezzo, allontanata. Ancora Pulcrano, sembrava averla tenuta, non è così per Savoia. Vediamo qui il nuovo Jack Sparrow del Pianeta Calcio. Proprio lui. Palla in calcio d'angolo. Rabbo. Attenzione, rischia l'autogol Muio, di testa la mette in controcalcio d'angolo. Dall'altra parte Nicolella dà lezioni di calcio. È splendido. Non ha visto. Splendono i suoi capelli, la luce del sole. Non ha visto finora neanche una volta la porta. Calcio d'angolo per i Rasta, ultima occasione. Fa la messa dentro, di testa, dovrebbe essere Moracci. Laterale. Non ci arriva, laterale per gli All Blacks, interrompiamo qui il nostro collegamento.